Trasparenze Tra i vecchi merletti delle tende mie che frenano i raggi del sole nella mia camera guardo fuor della finestra stelle di pizzo, grappoli di fiori pavoni regali che si guardano dei miei tendaggi sono questi i preziosi decori tese da un capo all'altro delle ante vitre segreta rendono la casa mia il paziente macramè opera delle alacrimani della nonna parla di sogni antichi di speranze trasparenze che faceano intravedere radioso giorno di felicità guardo le tende e della nonna il tenero ricordo apre nel cuore dolce nostalgia